Sollevo il mio pugno di ferro per soggiogare i vivi. Arrenditi alla morte! Ho creato il mio regno dalle ceneri del nulla. Non ci saranno mortali né dei a impedirmi di prendere ciò che mi appartiene. Ho forgiato il crepuscolo dal terrore dei mortali. Il male non tramonta mai. Sono circondato da anime deboli e insignificanti, attaccate alla carne. La morte non ha freni. Ogni creazione dei mortali cadrà in frantumi. Le vite sono effimere. Io sono eterno. Abbandona la fragilità della carne. Abbraccia il cielo pungente dell'acciaio. Tutti serviranno il vero Signore dei vivi e dei morti. Conosco i vostri segreti, piccolini. Neanche voi potete sfuggirmi. Piegati al mio volere. Bene, hai attirato la mia attenzione. I mortali agiscono nel timore del domani. Io agisco in nome dell'eternità. Non c'è fuga! Sarai molto più utile nel trapasso. Tu cadrai. Presto il crepuscolo banchetterà. Distruzione! Gli sciocchi temono la morte, i forti la dominano. Voglio sentire le vostre urla. Mio per l'eternità. I falsi re si nascondono sotto false corone. Un vero sovrano prende ciò che vuole. Io solo mi ergo a baluardo tra l'eternità e l'oblio. Entra nel crogiolo del dolore. Inchinati davanti alla tua dannazione. Patetico vanaglorioso. Affronta la tua fine. La carne imprigiona, il ferro libera. Ti ho in pugno. Questi monumenti non significano nulla per me. Gli uomini ingenui pregano gli dèi. Presto impareranno a pregare me. Ah, la rosa nera. Ricordo i tuoi meschini intrighi. Un tempo pativo un corpo mortale. Ora sono ferro incarnato. Gli ingrati mi chiamano tiranno, i saggi, signore. Vladimir, non sei che una macchia sulle pagine della storia. Solo chi è degno riceve il dono del bacio del crepuscolo. È questo il tuo destino? Una carogna che cammina.
L'aldilà chiama. Quanta fatica inutile. Il mio ritorno sarà la loro fine. Gli indegni sono polvere, destinati a svanire nell'oblio. Tienti stretto il potere che hai preso in prestito, gran generale. La tua anima è già mia. Sottomettiti! Accetta la tua rovina. Nel mondo dell'aldilà, liquore nero riempiva un cielo in rovina, mentre le anime svanivano nel nulla. Ma io sono rimasto. Il ferro è eterno. Affronta la tua effimera vita. Nessun rimorso. I tuoi falsi dei non ti salveranno. Io prometto l'eternità. Sostieni di essere forte, Darius. Dimostralo. Spezzo il ciclo naturale della vita per la salvezza di tutti. Farò a pezzi le loro misere anime. Servitù eterna. Il mondo ha provato a dimenticare la mia esistenza. È ora di ricordargli cos'è la paura. Rimandi solo l'inevitabile. Il tuo destino è segnato. Il frastuono del mondo dei vivi, il silenzio dell'oltretomba. Io domino tutto. Ogni anima mi servirà. Tutti si inchineranno con timore e riverenza. La mortalità non mi tocca. La morte non ha alcun senso, Cartus. Ciò che conta è lo scopo al di là di essa. Moriranno tutti e saranno miei. Il ferro infrange la pietra. Che attacchi insignificanti! Che disastro! È per pietà che uccido. È meglio essere temuti o rispettati. Io pretendo entrambe le cose. La porta delle tenebre è aperta. La fine è vicina. Desolazione. I morti mi appartengono. Ora tocca ai vivi. Nella mia stretta. Il crepuscolo ha fame. Ucciso due volte, rinato tre volte. Mi sono lasciato dietro l'ombra della mortalità. Distruzione e prigionia. Passetti eleganti e fragili lame non ti salveranno, Katarina. È un piacere vedere il mio dominio espandersi. La tua eternità ha inizio.
Lo temi, lo eviti. Il destino arriva comunque. Benvenuti nell'oblio. Ho piegato il regno dei morti alla mia volontà. Ora tocca a questo mondo. Tutti i mortali hanno il fetore della carne in putrefazione. Lasciate pure che gli sciocchi mi maledicano. Mi servirai anche tu, spirito. Furia e distruzione! La stessa magia che ti incatena a questo regno mi permette di attraversarlo liberamente. E così ha inizio la carneficina. Facevi bene a temere. La vita è amara. Bisogna separare il grano dalla pula. I noxiani si credono forti, patetici. Entra e lascia ogni speranza. Osserva la realtà e soffri. Devastazione! Mi rifiuto di svanire. Rinuncia alla tua anima. La tua condanna è segnata. È una benedizione morire per mano mia. In tanti credono invano di avere uno scopo. Li libererò dalle loro illusioni. Il mio volere di nuovo fuso col ferro. Metterò a tacere il battito incessante dei cuori mortali. La fine si avvicina. La morte non può trattenermi. Sì. Alla fine siete tutti miei. I loro dei non possono salvarli da me. Goditi il riposo. Veigar, per te ho in serbo un tormento davvero delizioso. Marcio verso la gloria eterna. I deboli si nascondono nella luce. Io porto l'oscurità eterna. Adorabile. Il tuo talento non era all'altezza della tua ambizione. Prendo ciò che voglio. Indistruttibile. Potere eterno. Elimino la mortalità. La morte è liberazione. Tutte le anime sono perdute.